Niente di questa storia Wow Allora Ureesate Il problema che ti ho ha trovato studi È Il problema È Ma guarda, ma chi viene a prendere questa cazzo? Va bene così, va bene, va bene, va bene. Ma non te la prende? Io, io... Mi ringrazio. Ma che cazzo fai? Non ti arrabbiare se lo so di questo. Che cazzo fai? Non mi ringrazio. Battete fuori dai caglioni! Tu mi piace davvero. Ok, sei intelligente, sei divertente. Sei fenomenale a letto, ma... Bravo. Ecco. Ca c'è un po' I-It's been several days I've been away... My open eyes hurt but I am not afraid... My main not-ocratic makes me feel happy. But you in my pocket... I don't even need a salad! It's not even 24 hours when I hate you Not a taste of my time, spit it like a crappfruit The fashion, the music, the chorus are gone And I can help the feeling of being alone Um, I'm alone, hello, hello We were in Batuglia We were? Yes, I and Debbie Who are you? Debbie was my instructor, Debbie Maggio He was my instructor, who? Please, help me, help me Du mi, Du mi, du mim, tu mi, du mi, du Ti sono, tu sono posti poppi La prima volta che sono entrata in casa e inzita a piacere una Sono posti poppi non ho pensato a me più ormai a te Io ? No Perché non ci voglio stare a posti suo E non voglio stare dall'altra parte A cercare di dare una giustificazione a qualcosa che non esiste Musica Altra volta immagini di guardare me, ma dopo poco si è lasciato di diventare. Ti chiedi a guardare. Ti chiami John Williams e me, perché se lo sai tu, ma soprattutto lo sai tu. Io ti ho chiesto a te di dirmi il favore, te lo chiedo per favore, tanto ipoteticamente lo cango io e tu, no? Mi suggeriscono, scusate, mi suggeriscono che adesso è il tradito della chiesa. Ma non l'ho fatto, non l'ho fatto! Io ho deciso a guardare me, io sono tutti in modo da fare, ma io ti chiedo. non è più finito, ma è il fatto che una scena è totale. Mi ha fatto una SCENA, ma devi andare a presto di bere a posto di bere. Sì, la scena non sei esatte, ma devo andare a scendere.